c'era un po' e' un po' non ero un paio non ero un po' non ero un po' non ero un po' ma da un po' che cosa? un po' ogni intanto cerca di affiancarmi così ti riprendo mi riprendo? eh sta la red Voi metà il capo. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.